a tratti come raffiche di metà. Tutto esaurito in ogni ordine di posti a Rossetti ieri sera per il concerto di Franco Battiato ed Alice, due voci fra le più importanti della musica italiana sin dagli anni Ottanta. Il pubblico triestino ha acclamato i due artisti con un entusiasmo che si vede piuttosto raramente al Politeama, confermando un affetto per il maestro siciliano, ma anche per la cantante romagnola, già dimostrato in precedenti esibizioni del cantautore, sempre a Rossetti ma anche in Piazza Unità nel luglio 2011. Il concerto si apre con solo Battiato presente sul palco ad eseguire brani classici come L'era del cinghiale bianco, No Time No Space, Shock in My Town e anche più recenti come Lo spirito degli abissi e Le nostre anime. L'esecuzione poi del brano Povera Patria, quanto mai attuale nel denunciare il degrado delle nostre istituzioni, viene interrotta a più riprese da applausi incontenibili. Appare quindi sul palco Alice e insieme eseguono diversi brani fino alla magica prospettiva Nevsky. Alice poi rimane padrona della scena e si esibisce in brani storici come Il vento caldo dell'estate, Per Elisa e Il sole nella pioggia. Di nuovo Battiato sul palco con vari titoli del suo repertorio e poi nuovamente con Alice con Segnali di vita e Ti vengo a cercare e altri. Infine l'atteso brano I treni di Tosero a chiudere una serata davanti al pubblico triestino, ma non solo, che una volta di più ha dimostrato la propria venerazione per entrambi i protagonisti di una serata indimenticabile. Thank you.